Buongiorno amici di Passione Dolomiti, sono Jacopo, il vostro chef, e anche oggi sono qui, vi faccio vedere una ricetta semplice e veloce, pochi ingredienti e vedrete che il risultato però è sempre ottimo. Allora, oggi facciamo, chiamiamola così, una cacio e pepe di montagna, va bene? Di montagna perché andiamo ad aggiungerci i nostri formaggi e anche un tocco di, diciamo, porcini. Mettiamo 2 porcini su questa cacio e pepe. Adesso vi faccio vedere come si fa, va bene? Partiamo innanzitutto con un po' di aglio, ci rosoliamo i porcini e li prepariamo, li teniamo da una parte. E poi vi farò vedere, andando a mettere in cottura gli spaghetti, andiamo a creare la crema con una grattugia, andiamo a fare delle mini scaglie, praticamente il formaggio non lo grattugiamo fine a fine, una via di mezzo, e andiamo a fare un blend di formaggi delle nostre zone, latte busche, e vedrete che viene un bel lavoro, va bene? Adesso partiamo sul gas, andiamo a schiacciare il nostro aglio, che lo lasciamo tranquillamente così in camicia, filo d'olio d'oliva, andiamo a rosolare un pochino l'aglio, ci aggiungiamo i porcini, li spadelliamo bene, che facciano una bella crosticina, che diventino belli croccanti, che gli amidi si caramellizzino un attimo, così otteniamo un ottimo sapore. Li saliamo, li pepiamo e ci andiamo ad aggiungere il prezzemolo tritato solo nei porcini, va bene? Adesso vi faccio vedere come si fa. Aglio schiacciato nella nostra padella, bella calda, iniziamo a scaldarla bene, olio d'oliva, ok? Aspettiamo un attimo, se ce l'avete potete aggiungere una fogliolina all'oro, io ce l'ho, in questo caso l'aggiungo, pezzettino, così, pezzettino di fogliolina all'oro, e saltiamo dentro i nostri porcini. Questi qua li fate rosolare poi. Il sale lo aggiungete dopo che hanno rosolato, una volta che sono belli colorati aggiungete il sale, quindi lasciamo qua. Nel frattempo andiamo a prepararci il nostro pepe, lo prendiamo e andiamo a dargli una frullata grossolana, perché da intero lo trasformiamo un po' più tritato, insomma. Piccolo cutter, se ce l'avete, un paio di colpetti, proviamo, però un colpetto. Perfetto, questo qua adesso si va a tostare. Intanto che i nostri porcini stanno ancora rosolando, scaldiamo un pochino la padella, nel frattempo mettiamo su anche l'acqua che bolla. Vi spiegherò un trucchetto anche per l'acqua, perché l'acqua deve avere abbastanza amido, quindi cucineremo i nostri spaghetti in proporzione di meno acqua del solito, così la crema che andiamo a fare di formaggio viene più legata. Quindi scaldiamo la padella e andiamo a mettere dentro il nostro pepe. Qui lo teniamo in movimento, lo facciamo tostare. Tostare vuol dire che si deve scaldare bene, che bisogna sentire i profumi del pepe che salgono. Ecco, inizia già così perché la padella l'ho scaldata bene. Una volta che il pepe è tostato, andiamo ad aggiungersi un po' di acqua di cottura. I porcini sono belli rosolati, andiamo a metterci il sale, ok, un po' di pepe, un po' di prezzemolo tritato, così, basta, andiamo ancora una giratina, e questi qua li facciamo raffreddare e dopo andiamo a dargli una sminuzzata. Questi sono a posto, li lasciamo così. Diamo una pistatina, io ho tolto via l'aglio, ho tolto via l'alloro, si dà una tritatina così un po' grossolana ai nostri porcini che ci serviranno, diciamo, sopra alla pasta dopo, solo per dargli quel tocco di dolomitico, insomma. I nostri porcini li mettiamo qua in padella pronti all'uso per dopo, e adesso ci prepariamo la crema al formaggio, va bene? Andiamo al nostro piave, io faccio un blend, uso un po' di poco stagionato, cioè mezzano diciamo, e un po' di stagionatura. E il formaggio fatelo pure abbondante, la crema un po' abbondantina, perché piuttosto se avanza si fa scarpetta con il pane, perché sennò vi trovate gli spaghetti asciutti dopo. Ecco qua il nostro blend di formaggio bello abbondante, che adesso andiamo a mettere in una ciotolina, e dopo fra un po', quando sarà ora, ci aggiungiamo l'acqua di cottura. L'acqua che bolle salata, giù i nostri spaghetti, vedete che c'è poca acqua rispetto, diciamo, alla cottura normale,
perché mi aiuta l'amido della pasta che rilascia nell'acqua a legarmi la cremina, no? È più facile che dopo, quando andiamo a mantecare, abbiamo un pochino di crema fatta bene, insomma, viene molto più semplice fatto così. Allora, quando la pasta inizia a essere, diciamo, inizia a fare un po' di schiuma, abbiamo, diciamo, gli amidi dentro l'acqua. In questo caso, allora, noi abbiamo sempre il nostro pepe caldo qua, e andiamo prima roba a sfumare. Una volta che è tostato, sentite un buon profumo che sale, andate a sfumare così con l'acqua di cottura il pepe, ok? Con l'acqua di cottura messa sopra il nostro formaggio, una frusta, andremo a fare la nostra cremina. Ok, se vedete che non vi viene bella cremosa perché per qualche motivo il formaggio tende un po' a separarsi, quindi a cagliare un attimo, potete sempre dargli una frullatina col frullatore a immersione. Va bene? Eccoci qua, guarda, vi faccio vedere come potete fare a casa se la crema non viene proprio bella cremosa. Fate una frullatina col frullatore a immersione così e avete risolto il problema senza imbarcare aria, scusate. Dopo aver scolato gli spaghetti un po' al dente, andiamo a risottarli un pochino nel nostro pepe e facciamo un pochino saltare nel pepe intanto e lasciamo che si assorba leggermente l'acqua. Tenetevi un po' di acqua di cottura, io ne ho tenuta un pochino perché può sempre servire, perché se la crema vi tira troppo, insomma, per farli belli morbidi, perché la pasta deve correre e frenare. Intanto facciamo fare così. E poi, una volta che abbiamo tenuto che la pasta sia un po' asciugata, andiamo di crema. Ecco qua la nostra cremina, io la metto tutta. Ecco, perfetto. E qua iniziamo a dare cremosità alla nostra pasta. Dobbiamo lasciare che si asciughi bene, vuole, che diventa la cremosità che vogliamo ottenere. Vedete? La pasta pian pianino, la nostra crema sta iniziando a tirare, ancora un pochino e ci siamo. Non avete paura di far bollire la pasta dentro, deve essere un po' al dente, ovviamente lo spaghetto è tirato fuori al dente e dopo va mantecato, proprio incremato nella crema di formaggio, Ecco, vedi? La crema si sta mantecando attorno con gli amidi della pasta. Quando avete ottenuto questa consistenza che a me piace bella morbidina, potete iniziare a servirla. Vedete? Si è assorbito tutto e abbiamo una bella cremosità. La pasta corre e frena. Va bene? Andiamo a impiattare i nostri spaghetti. Ecco qua. Applichiamo con qualche porcino, una fogliolina di maggiorana per dare un po' di profumo. Basta. Io non ci metto altro, ci metto proprio un filo d'olio di oliva così, più che altro sopra i funghi, sopra i porcini, e il piatto è pronto. Buon appetito, grazie e alla prossima puntata. Ciao ciao!